I giovani d'oggi, noi ormai siamo allenati Hai fatto una cosa bruttissima C'è nessun altro? Ma questi spuntano come i fiori in bocca Henry! È sveglio! Ehi, tu Siamo vivi Visto? Che ti ho detto, eh? Sta bene Va tutto bene Sai, è Sam che vi ha visto Avete tirato su un bel po' d'acqua Quando... Ma che cazzo vuoi? No, Henry! Mi sta indietro tu! È incazzato, ma non farà niente E sei proprio sicuro? Basta! Joel! Ci ha lasciatela fuori a morire No, era probabile ce la faceste Ed è stato così Ma fossi tornato per voi Avrei messo in pericolo lui Sta indietro Se è stato il contrario Sareste tornati per noi Ti ho salvato Ha salvato anche me Saremmo annegati Tranquillo, piccoletto Tutto ok E per quanto valga Sono felice che vi abbia visti La torre radio è dall'altra parte della scogliera E guarda, ti spaccola la testa Maledetto E' questa musica Ma mamma Ma ha messo paura Ancora non ha capito con chi ha a che fare Questo non ci conosce Che bello è che stanno parlando Abbassa la voce Quando invece tutti e due Sono lontani Antiparcelle Ora qui sotto C'è qualcosa Oppure Ti faccio semplicemente il bagno Beh, vedi il lato positivo Ti ho portato alla spiaggia Lui lo dice in modo Sarete divertente In effetti Sai che potevo farlo? Ehi, Ellie Sto parlando Sì, via Aspetta Qua c'è qualcosa Ah, c'è un morto Ok, insieme Forza Facciamolo Ok, dai ragazzi Via Dai, entrate Entrate Entra al massimo Ehi, fuori le torce Sì Ma sto utilizzando Imbecille Non è che ci Che qui dentro Ci troviamo i topi Sì, aspetta Io Io vado insieme a Ellie Non mi piace Vieni con me, dai Almeno Ti sentirei più sicura Eh, magari può passare lì Cosa avevo detto prima? I topi Per favore Non farti mangiare Guardate un po' È arrivata E ora Sbloccherà la porta Qua è la seconda volta Che ci sblocca una cosa Alla città di Bill Ci ha sbloccato il cancello Vediamo Noi Cosa è che potevamo fare Cosa c'era qui? Hmm Potremmo Cos'è quella No Ellie Tu hai fatto una cosa bruttissima Ti sei messa a cantare Quando ho visto una bambola La cosa più brutta Che abbia mai visto Finora in questo gioco Vi giuro Questa Le supera tutte C'è già le iPhone E non sono belle da vedere E tanto meno da sentire Ma poi tu ci canti Una bella canzoncina Mentre sto guardando una bambola Ah Bella Quella È una piastrina Delle luci Aspettate Forse Posso buttarmi in acqua E cavo Tutti che non sanno nuotare Eh I giovani d'oggi Mi serve questa piastrina Sai com'è Faccio una collezione Forse sarebbe stato Molto il meglio Prendere il respiro Sali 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 Meno male che è bassa l'acqua Aspetta Ma io devo andare dall'altra parte Cavoli Questo è un bel problema Oh merda Fantastico Le avevo fatte apposta Per ucciderli tutte e due Come non Tutta forma Sì Non è la prima volta Quindi Noi ormai siamo allenati Aspetta un attimo Oh in tempi in tempo Ma perdevo il terreno Oh oh Dove stavo? Beh sì Ne ha fatto di casino Stopposo Oh Attrezzi di livello 3 Grande È una specie di allarme Capala sonora Una È una specie di allarme Che non c'è Qualcuno viveva qui Ma non più Bella Bella! Ah, Shorty! Mi piace di conoscerti, Shorty! Ah, bomba e potenziato! No, questo me lo volevo provvedere! Sei bravo in porta, eh! Oh oh! Oh, cavoli! Io sto qui dietro! Ammazzateli voi! No, ma no, ma no! No! Andrò a salvare! Guaio, guaio, guaio! Lascia mi sta... Al posto! Vado! No, ma non venite di qua! Ah, ok! No! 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 Caciuto, vero? Kyle... Kyle risse, forse! Con i suoi Terminator! Sam, torna indietro! Sam! Sì! Sì, tutto ok! Sono stato io! Ho fatto scattare un cancello di sicurezza! Henry, proviamo a sollevarlo! Che situazione! Sì! Lo so, con ogni volta... Clicca! Cosa? Questa cosa non si sposta! Andiamo fuori di qui! Sam! Stagli vicino! Henry, cazzo! Muoviamoci! E tu proteggilo! Via! Hanno fatto i tre limini! Sì! Sì! Ok ragazzo! Cerchiamo di trovare una via d'uscita qui! Eh? No vabbè! Ma che veramente? Mi sa che... Muoio? No vabbè! Ma io non posso sprecare tutti questi portali così! Fermi! A posto! C***o! Alla destra! C***o gridi! Quelli che ci scoprono! No vabbè! Ma questo è disgraziato! È l'unica che mi vede! A posto! A posto! Congrusa comri! Sì grazie! Molto gentile! Vabbè! Proviamo questo giocattolino! Ma che veramente? Vabbè! Sì! Giusto! Giustissimo! C***o! Sì ciao! La nostra avventura finisce qui! Beh vabbè! Ma questi spuntano come i fiori in bocca! Non lo so io! Poi mi menano! E ci buttano in mezzo! Chiamassi labirinto! Infestato da ste cose schifose! Ecco di questo! Vabbè! Una puntata migliore di questa non poteva essere! Stiamo sprecando tutte le risorse! Ah! Sto bambino veramente ti devo portare legato! C***o! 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 Quante volte voglio il quadrato? Non inizia lui il combattimento! E' inutile! Una alla volta eh! Mi raccomando! Tanto eh! Fatto trend! Facciamo trend 1! Bravo Sam! C***o! Non volevo! In realtà volevo ricaricare ma come al solito mi confondo! Disse un tale! C***o! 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 Finalmente ha incominciato lui! Ho incominciato io! Ce l'hai fatto? C***o! C***o! Dopo aver sprecato un miliardo di munizioni! Di risorse! Uno spettacolo! O bene troveremo! Però... Un bel po' magari! Dato che ho fatto un macello! Ecco fatto! Bello! Andiamo un sì! Già il cielo loro! Sì! Grazie al cielo! Sonteniamo a correre! Sulla porta! La porta! Via! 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 Beh, basta che si muove. Beh, mi sembra più che ovvio. Dai, tanto siamo in due. Possiamo farcela. Ma a me non spero. No! Come lo mancano, veramente? Proprio per dire... Madonna, Madonna, Madonna! Beh, sì, Harry, fatti pure beccare. Io sono più fesso di loro. Cioè, sono riuscito a... No, no, raga, io preferisco morire, veramente. Ho detto sinceramente. Se ci fai uscire, guarda, è la vergogna. Oggi veramente è la vergogna. Aria fresca. Guardate qui. Cos'è? Uno scherzo del cazzo? Grazie dell'avvertimento sull'altro lato. E dov'è questa torre? Ci siamo. Forza, andiamo.